Bardolino sorge sulla riviera di Levante del lago di Garda, a 30 chilometri da Verona, su un territorio collinare a ridosso tra il lago ad ovest, e la collina morenica di separazione ad est tra il lago stesso e la valle dell'Adige, dove sbuffa nella pianura padana. Grazie per la visione! Grazie per la visione! Grazie per la visione! Grazie per la visione! La quota della capitale è di 65 metri sul livello del mare. Grazie per la visione! Grazie per la visione! . Il comune di Bardolino ha uneconomia turistica incrementata dalla produzione vitivinicola particolarmente pregiata, da Bardolino, infatti, il noto vino che contribuisce a rendere la location. . . . Lorigine del paese è molto remota e risale certamente alla civiltà palafifica italica, tracce di un villaggio palafitico sono presenti a Cisano, così come in altri comuni a sud di Bardolino. . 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 Grazie a tutti. Grazie a tutti.